Allora, questa missione non saremo in ritardo questa volta Quanto mi manca a fare Victor? Che rispettoso, nevi? No Quanto mi manca Victor? No, Joe Victor ci sarà fra un po' Diciamo fra due episodi forse Victor No, ma infatti questa stagione qua Cioè, questo qua, questi episodi che stanno avvenendo Sono solo il prologo di questa stagione Eh, va bene Mercolo adesso, ho paura Eh, mercoledì sarà già Qui giocarei proprio i baffi messicani, no? Ovvio Il cappello, venturamente la... Oh, comunque è bellissimo Cioè, abbiamo failato nel dire un botto di cose Ma sto flash perché è stato molto figo Sì, sì, no, mi piace tutto Sia quello di John, stato figo, come non abbiamo realizzato E qui con la Tempest, c'è arrivata la Tempest Eh, alla fine, c'è appena l'abbiamo stordito è arrivata Ma per due volte Ma porca troia, c'è incredibile sto gioco Non facciamo più flashback con John perché deve rimanere perfetto così Sì, sì, ma infatti John adesso abbiamo parlato a sufficienza Eh, perché scommetto che se facessimo un altro flashback di lui Non verrebbe la Tempesta e rovinerebbe questo... Eh, sì Eccoci Eccoci La battaglia di Valent è entrato, si chiama La battaglia di Valent Ah, è vero che c'è... Allora, aspetta... Ficco Arrivo, è un attimo Io sei miercades Gio, comunque è una malaggia di sette, guarda Cioè, se no, con il flashback di John, come cazzo l'abbiamo fatto? C'era un invisibile, semplice Ma no, era impossibile Anche con Victor, cioè, il cattivo della serie, come cazzo facciamo? Se non ci fossi due, è impossibile Ma io quando... cioè, io faccio Giovannino Sì, tu fai un sacco di personaggi, però è quello che mi fa ride Che di tutti i passaggi che fai, quello meno... Che più figo che fai, è proprio Gio Cioè, gli altri mi fai molto più fighi Cazzo Tipo Victor e Lucio, se l'hai fatti mille voce Cioè, Victor, ma Victor bisogna un po' Cioè, no, non rifarlo meglio, però capirlo un po' ancora Cioè, l'abbiamo visto pochissimo Eh, ma io, no, Giovanni Dove sono Victor Dove sono l'altro? Eh, lui, ci sono morto Non ha già potuto Ah, ho vecchi ris, vecchi ris Ok, vai, vi ci avviare Ancora una volta Eri, rimane Il mitico allo ci sono Sì, zitto, giusto Ok, ragazzi, ci siamo Vabbiamo arrivato Facciamo che ogni volta nella sera, appunto, ci sono queste transizioni qua, come fa il gioco Che ci sta, come cosa Sì, zitto, giusto Io so il mercolese Sì, zitto, giusto Sì, ma sembra un mercolese, questo È tipo per far capire È tipo, sta transizione qua per far capire che è passato metà episodio Eh, sì, sì, sì Ma quindi stiamo in battaglia di Valentino O di che combatteremo Valentino? Sì, vediamo Eccoci No, guarda sto Montez No, guarda sto Montez No, guarda sto Montez Vincent Iniziate a mordo Vincent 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 Sta muovendo Ti sentite? No, adesso sì Ma per quanto non mi avete sentito? È per l'animazione Ma forse a troia Andiamo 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 Valentino Valentino Vabbè, ha portato l'animazione Ma ha cambiato colore Dragon È un'impressione Ma non sentivate solo me o un generale? No, no, solo te No, ma cosa è successo a Dragon? Perché questo colore è così diverso? Ma invece tu c'hai marca adesso È un colore un po' diverso Non me lo ricordavo Ma infatti è diverso anche Dragon È diverso No, io no Questa è marca No, è marca così Ah, ok Ma guarda, invece, ma il Dragon sembra un po' diverso là dietro Se ci fai cassa Guarda Vabbè, ragazzi, dobbiamo andare Dobbiamo andare allo sceriffo All'ufficio dello sceriffo di Valentino adesso Tra l'altro dove lavoravamo una volta Ti ricordi la chiave Con Quando erano sceriffi Dove è cambiato? Tipo 17 uffici Ti ho subito reclutato Ho detto Non me ne frega un cazzo Dobbiamo reclutare subito questo signore Speriamo di radunare un bel esercito ragazzi Arriviamo Sceriffo Ti chiamo allaggato Vediamo Eccoci Senti, dovevo fare un bel esercito Ah, questo è Montez Ah, sì Peglio di puttana Causi danni anche dietro le sbarre, eh Esatto Meggio È un po' prudente signore Montez I'm a man of many contraddiccions I thought long and hard about a speech about ethics About responsibility About rule of law Ma che cazzo stai dici Ma che cazzo stai dici? Ah Ma no Ma signore Che cazzo fai? Ma scusa Avevo faticato così tanto Per portartelo vivo E tu lo ammassi così Ma che cazzo fai io? Parca traia Vabbè, me lo ce l'ho pagato Guarda che vengono comunque qui No, lo sanno, eh È meglio prepararsi Infatti Io potevo sotto il cuore Andiamo, ragazzi Ton, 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 ton Eh, perché è spesso un po' spavento Uh Ah